Oggi l'industria della bellezza e del benessere ha un importante costo ambientale e impronta carbonica. Come conseguenza di ciò, la domanda di prodotti di bellezza che rispettino l'ambiente è in crescita ed è così che nasce l'idea di Clean Beauty, ovvero bellezza pulita. La ricerca di ingredienti sempre più naturali, packaging ecologici e l'uso di fonti di energia rinnovabile sono scelte che piacciono ai consumatori più attenti alla tutela dell'ambiente. Questa tendenza è perfettamente incarnata dall'attività del gruppo Davines. Nato 40 anni fa in Italia come azienda artigianale di cosmetici, oggi il gruppo è presente in oltre 90 paesi, con il marchio Davines per la cura dei capelli e Comfort Zone per la cura della pelle. Dal 2019, la sede italiana e la filiale americana del gruppo hanno modificato il proprio statuto in società benefit. Questo sancisce la volontà di perseguire un bene comune, rispondendo a elevati standard di responsabilità sociale e sostenibilità ambientale. E così oggi più del 60% degli ingredienti che il gruppo Davines impiega è di origine naturale al 100%, e il 20% di questi prodotti ha una percentuale di naturalità superiore al 50%. Il percorso del gruppo Davines rispecchia quello in cui crediamo in Lombardo Die, che la rivoluzione della sostenibilità non sia più un semplice ideale, ma riguardi invece ogni settore. Bisogna riprogettare il nostro modello economico ormai insostenibile e passare a un'alternativa rigenerativa. Un modello circolare, snello, inclusivo e pulito. Noi la chiamiamo economia click. Questo è ciò che il gruppo Davines mette in pratica. Gruppo Davines è infatti tra i fondatori della B Corp Beauty Coalition, un network internazionale di imprese che vuole promuovere il cambiamento nell'industria della bellezza, rendendola sempre più sostenibile. Nel maggio 2022, il gruppo ha firmato il suo impegno a raggiungere l'obiettivo di emissioni nette zero entro il 2050 e ha aderito alla campagna internazionale SBTi 1.5, che definisce e promuove le migliori pratiche delle emissioni a effetto serra.